dal bivio al rietro verso Tonevro ora era in atto le piante nevate sono aspettate le piante nevate sono aspettate le piante nevate sono aspettate le piante otros non pagten e non si le piante nevate sono aspettate ルク credo che in pielino oh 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 No, vanno a salire il bocchetto. Sono gatti! Siciliano! Siciliano! Vado, ne vado. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ciao. Grazie. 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 Grazie.